Un giorno di sole, all'aria aperta, mi metto agli atti, matto, masterisco, mestraneo, maltro, maffanno, mistrato, madesivo, minastro, minastronave, mistero e minestro, minestrone e lo mangio con le bacchette cinesi. Da una vita mangio il tuo passato, maderisco, massaggio, mi scervello, mi strucco, mi stacco la faccia, mi sposto, mi volto, per quanto lo faccia ho sempre quel viso. Non tutti i mondiali vengono per vincere, non tutti i fanali vengono per accendere, ma tutti i mali vengono per uccidere, i criminali vengono per nuocere, non tutti i liquidi seminali vengono per spargere, ma tutti i cavoli vengono per fare un po' nascere. Insomma, non tutti i mali vengono per nuocere, ma tutti i sali vengono per cuocere. Sì, ovunque, passà un netturbino, bello il tuo lavoro, chi per strada finisce, la strada infittisce e non sempre pulisce. Grazie. Vai! Avete visto che bel tempo, è venuto fuori poi. No, perché non mi serve più, però poi ve lo ricostruisco, giusto. Il sale scende nell'acqua, che bolle di sapone, sapone di sale, sapone di mare. Grazie. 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 Grazie.